Buon martedì da World News Web 24. Assalto ad un furgone portavalori ieri pomeriggio poco dopo le 17 a 2 km da Cerignola nel Foggiano sulla autostrada A16 nel tratto tra Cerignola e Canosa. Esattamente un gruppo composto da 8 persone ha tentato di assaltare un furgone portavalori tra le uscite di Cerignola Est e Canosa di Puglia. Il colpo non è stato portato a termine. A bordo del blindato viaggiavano 3 guardie giurate. Il comando, secondo fonti di polizia, era composto da almeno 8 persone che hanno bloccato il traffico dando fuoco a 3 autovetture e rovesciando a terra molti chiodi. Per la dinamica del fatto sono intervenuti polizia, carabinieri e vigili del fuoco. La società Autostrade per l'Italia poi ha diramato una nota in cui quel tratto è rimasto chiuso per molte ore e probabilmente nel corso della giornata verrà ripristinato il tutto. Secondo quanto diffuso dalla Regione Puglia si sono registrati 26 casi, 11 in provincia di Bari, 1538, 9 in provincia di Foggia, 1239 e 6 in provincia di Lecce, 591, per un totale di casi di 4740. Intanto momenti di paura sta Nicandro Garganico dopo che era stata diffusa da alcuni media la notizia secondo cui 6 turisti lussemburghesi sarebbero stati trovati positivi al coronavirus. Prontamente la ASL Foggia ha diramato una nota in cui smentisce l'informazione, ma va a sapere che solo uno è risultato positivo ed è in autoisolamento insieme ad un'altra persona. Entrambi stanno bene e vengono costantemente monitorati attraverso il servizio di igiene della ASL Foggia. All'estero adesso spari fuori dalla Casa Bianca poche ore fa, lo ha annunciato con un Twitter il presidente degli Stati Uniti Donald Trump, dicendo che c'era stata una sparatoria e qualcuno è rimasto ferito. Il Ticon aveva iniziato il briefing con i giornalisti quando gli si è avvicinato un agente della sicurezza e lo ha fatto allontanare, scortandolo fuori qualche istante dopo. Il presidente è tornato sul podio e ha raccontato quanto è accaduto ringraziando gli uomini della sicurezza. Per quanto riguarda le interviste di Speciale News Web 24 abbiamo intervistato ieri la scrittrice genovese Sibilla Jacopini, autrice di un libro dal titolo Mica ti ho promesso niente, riconoscere e superare il narcisismo. Ascoltiamo dalle sue parole come è nato questo libro. Ma io infatti nel libro mi rivolgo non tanto ai narcisisti, per carità, mi rivolgo alle persone, in questo caso a donne, però vale assolutamente in entrambi i generi, a chi si relaziona con i narcisisti, ovvero chi ha un tipo di modalità che è interessante per questo tipo di persone. Di solito si crea una dinamica abbastanza impari, dove il narcisista ha un comportamento manipolatorio e sfruttatorio e l'idea del libro è in qualche modo indirizzare verso altre possibilità, di relazioni più sane, più equilibrate. E per fare questo io nella prima parte del libro racconto un po' delle mie esperienze con i narcisi. Io sono coach delle relazioni, ho una formazione di questo tipo e naturalmente è un ruolo che mi sono scelta che ha a che fare con la mia storia personale, giustamente, e quindi all'inizio faccio outing raccontando abbastanza liberamente delle mie esperienze e poi nella seconda parte del libro parlo non tanto di una ricetta, perché io trovo che le relazioni sono un'arte e non una scienza, è inutile dare direttive specifiche, ma racconto quelli che sono dei nuovi punti di vista che mi hanno supportato e sostenuto in un cambiamento radicale di stile di relazione. Sibilla, questa idea, soprattutto questa maturazione di questo libro, quanto tempo ti ci è voluto per metterlo in impostazione e poi per realizzarlo? Il libro è venuto fuori tutto insieme nel corso, a cavallo della quarantena. Ho cominciato poco prima, poi è cominciata la quarantena e quindi ha giocato bene, diciamo, e nel giro di un paio di mesi l'ho messo disponibile su Amazon.
Ed eccoci allo sport, il calcio. L'Inter ce l'ha fatta. I nerazzurri allenati da Antonio Conte sono passati alle Final 8 di Europa League, battendo ieri sera a Gelsenkirchen la formazione tedesca del Bayer Leverkusen con il punteggio di 2-1. Ha sbloccato la situazione immediatamente Lautaro Martinez, poi il cross per Barella che ha messo in rete. Il secondo gol è arrivato poco dopo grazie a Lukaku. Sempre nel primo tempo c'era stato l'accorciamento delle distanze da parte della formazione tedesca, che nel corso del secondo tempo ha cercato di fare il tutto per riaprire la gara, ma così non è stato. Tra l'altro è stato pure annullato dal VAR un rigore nel finale all'Inter. Adesso attesa domani per l'Atalanta, che sarà impegnata nel suo quarto di finale di Champions League contro il Paris Saint-Germain. La formazione bergamasca è l'unica rimasta nella prestigiosa competizione. È tutto per questa edizione del mattino di World News 24, le notizie dei nostri telegiornali li troverete come sempre sui nostri canali social, Facebook, YouTube e Twitter. Eccezionalmente stasera ci ritroviamo con l'edizione della notte. Grazie per averci seguito, a più tardi.